Residence degli Ulivi, l'incanto della natura per chi vive in città. Telefono 0962 96 4192 348 01 17 609. Le Fiamme Gialle di Crotone hanno sottoposto agli arresti domiciliari un noto imprenditore agricolo, Nicola K, ex presidente provinciale di Confagricoltura. L'accusa è di frode allo Stato e alla Comunità Europea. Sequestrati i beni, tra cui uno yacht, per un valore di circa 9 milioni di euro, frutto della frode perpetrata. Altri 5 milioni di euro, pronti per essere erogati dalla Regione Calabria, sono stati bloccati. I finanziamenti ottenuti nell'ambito dei piani integrati di filiera sarebbero stati usati per fini personali. Conflitto a fuoco stamani tra un vigile urbano e due rapinatori a Marano Marchesato, nel Cosentino. I malviventi erano in fuga dopo aver rapinato il locale ufficio postale, portando via circa 10.000 euro. Coperti da caschi integrali per motociclista, i banditi si stavano dileguando quando si sono imbattuti nella guardia municipale, che ha intimato loro l'alt, ed hanno cominciato a sparare, provocando la reazione della gente, che a sua volta ha fatto fuoco. Nessuno è rimasto ferito ed i rapinatori sono riusciti ad allontanarsi. Sul caso indagano i carabinieri. Due infermiere, Cristina Salerno e Rita Arena, sono indagate per falsità ideologica commessa da privati in atto pubblico. Le due donne, infatti, hanno bleffato sui titoli richiesti da un concorso bandito dall'azienda ospedaliera Pugliese Ciaccio di Catanzaro per l'assunzione a tempo determinato di collaboratore professionale sanitario ostetrica. Le due sono riuscite ad accedere al secondo ed ottavo posto, ma dopo una denuncia effettuata da un'altra donna si è scoperto che le due infermiere avevano falsificato le domande. La discoteca Blanco di Crotone è stata sequestrata a conclusione di un blitz interforze tra polizia, carabinieri, guardia di finanza, ARPAC e ASP. L'accusa è di mancanza di licenza da parte del sindaco per l'esercizio di spettacoli e intrattenimenti danzanti in luogo pubblico, inagibilità dei locali e disturbo per la quiete pubblica. Non ha perso, nonostante le vicissitudini elettorali, la vis polemica l'ex governatore Agazio Loiero e su un tema scottante come la sanità non esita ad accusare il suo successore. Scopelliti commissario? Sarebbe meglio parlare di scopelliti commissariato. Sulla sanità il governo lo ha abbandonato al suo destino, gli hanno messo addirittura la Guardia di Finanza a controllare. Per Loiero il commissariamento della sanità calabrese appare come una bocciatura del nuovo corso. I bronzi di Riace non prendono polvere e per ora non si muovono dalla Calabria. È la dura replica della sovrintendente ai beni archeologici della Calabria Simonetta Bonomi all'affermazione del direttore generale per la valorizzazione del patrimonio culturale del Ministero, Mario Resca, secondo cui i bronzi dovrebbero essere portati in tour nel mondo perché a Reggio Calabria stanno solo a prendere polvere. Le due statue, dice la Bonomi, sono inserite in un percorso espositivo aperto al pubblico, molto apprezzato dai numerosissimi visitatori italiani e stranieri. Dopo il picco di traffico registrato nelle primissime ore del mattino nel tratto salernitano, la circolazione sul tratto autostradale della 3, Salerno-Reggio Calabria, si è mantenuta intensa ma ben distribuita nell'arco della giornata. L'ANAS ha reso noto che anche ieri, come avvenuto venerdì 30 e sabato 31 luglio, il traffico è stato scorrevole sull'intera arteria autostradale, con normali tempi di percorrenza. Il bilancio del primo weekend di agosto è positivo, riporta una nota dell'ANAS, ed il piano operativo messo in campo ha funzionato bene. Protagonista del secondo appuntamento del Festival Euro-Mediterraneo di Altomonte, Raffaele Paganini ieri sera nell'anfiteatro cittadino con serata di gala, coreografie di Luigi Martelletta. I 4 balletti che costituiscono il corpo dello spettacolo sono il riassunto di un lavoro che da 30 anni l'Etoile Paganini svolge in scena, un itinerario danzato di tutti quei posti e quelle persone che in qualche modo hanno contribuito alla sua crescita come artista, come uomo e come ballerino. Chiusura col botto per l'edizione di quest'anno di Vis Musice a Catanzaro. A chiudere la kermesse, che si è dimostrata una volta di più un appuntamento importante nel panorama regionale, la musica etnica di Daniele Sepe, che con gli artisti della band nell'anfiteatro del parco ha dato vita ad una performance convincente che ha coinvolto il numeroso pubblico presente alla manifestazione. Questa giornata conclusiva si era aperta con alcuni convegni, tra i quali una lezione di musicoterapia e l'incontro con la sezione catanzarese dell'Unione Cechi.